il gomitolo il canguro iago compara un grosso gomitolo di lanna gialla vuole preparare un golf per il gorilla gym ora però non lo trova più guarda di qua guarda di là il gomitolo è sparito per fortuna arriva il gufo saggio mette gli occhiali e dice a iago hai cercato della tua tasca in fila subito le zappe e ecco il gomitolo giallo